E questa sera purtroppo abbiamo un caso veramente disperato. Voi lo conoscete benissimo, si chiama Massimo, sta a Marsala e fa il parcheggiatore. Ciao Massimo. Ciao. Allora, ascolta, tu praticamente in questo tempo non sei riuscito a trovare la tua anima gemella. Purtroppo sì, è diventata... Purtroppo no. Cioè, perché... Scusa, mi sono un poco emozionato. Confuso. Allora, non sei riuscito completamente. Completamente. Cioè ti hanno chiamato però M'hanno praticamente chiamato, solamente per... Solo per stare in compagnia... In compagnia con... Cioè non hai concluso niente? No, ancora no. Il problema, amici telespettatori, di Massimo è che praticamente non riesce a trovare una ragazza. Massimo è un bravo ragazzo, c'ha 30 anni, c'hai 30 anni? 31. 31, li hai compiuti e li devi sì, fare. ora l'ho fatti a marzo. Come ripeto, Massimo ha 31 anni e cerca disperatamente una ragazza, per cui io capisco che questa è una trasmissione abbastanza vista in tutta la provincia, non ci sia una ragazza disposta a conoscere a Massimo? Amiche telespettatrici, è possibile mai? Che cos'è? Perché praticamente Massimo è un bel ragazzo, non c'è niente da dire, la presenza ce l'ha, è lungo, giusto? Sì. Quanto pesi? Di questo non è che me lo ricordo tanto facilmente. Su per giù, chilo più, chilo meno? Un chilo, no. Come 1,5 kg? No, scusate, non è che lo so. Vabbè, su per giù sei penso un 90 kg, no? Sì. Quindi il peso c'è anche, per cui cioè, è sistemato, non beve, non fuma. Di questo no. Hai vizi particolari? No, Giochi a carte? No, di questo no, io ho Solamente un vizio, un pensiero solamente. un pensiero solo. Fisso. Sarebbe? Che ho la passione Per la ragazza. non solo per la ragazza, anche di musica pure, perché ho una tastiera professionale, mi metto a cantare tante canzoni. Sì, ma i telespettatori ti conoscono perché già io ti ho intervistato Sì, la lo prima so, volta. lo so che- Ora il problema tuo che cos'è? Trovare una ragazza. Trovare una È ragazza giusto? sembra Per cui, facile, ma è un po' difficile. certo, però non sempre. Non sempre è non difficile. sempre, no. Noi qua questa sera siamo esattamente per fare un appello, per cui amiche telespettatrici, se vedete in Massimo un ragazzo simpatico, certo non è che può essere esatto un attore. Non sono giusto? un principe azzurro, giustamente. Esattamente, e per chi si accontenta, Massimo è in Mi cerca devono dell'anima accettare gemella. per come sono. Certo. Giustamente questo non lo capiscono. Stanno prendendo le persone sbagliate, capito? Io sono Glielo una persona facciamo capire noi per televisione. E infatti un'altra cosa, infatti chi c'è una ragazza che mi vuole contattare, che vuole conoscere la mia persona, Basta che vengono al tuo lavoro perché tu sei sempre qui la mattina, no? No, la mattina sempre qua sono. Al parcheggio. Al parcheggio, sì. No, io guadagno per guadagnare 30, 35, 40, pure 50 pure le faccio. 50 euro al giorno. Insomma, guadagno abbastanza bene, faccio mattina e pomeriggio pure. E poi parte di questo lavoro faccio altri lavori pure, Tipo? come pulire i vetri nei negozi e guadagno un po' di guadagno. Comunque è un ragazzo sistemato, un ragazzo che ha la testa a posto, lavora. È un'altra cosa, è che c'è una ragazza che si vuole fare fidanzata con me, io voglio dire, ci faccio visitare il mio appartamento che stanno costruendo. C'è un appartamento. Ti stai facendo pure l'appartamento? Sì, lo stanno fabbricando. Di 100 metri quadrati, una cosa di questa. Primo, secondo piano, terzo piano? Terzo piano. Terzo piano. C'hai pure il garage? Sì, scandinato dove mettono le macchine. Sotterraneo. Sì, sotterraneo. Va bene Massimo. Ripeto, amiche telespettatrici, qui c'è Massimo, lo state vedendo? È un ragazzo simpatico, ma soprattutto la cosa che è importante è che è un ragazzo a posto. Lavora, non ha vizi particolari, e non è un delinquente, per cui giusto, Certo. già questo è una cosa, È una cosa molto, importante, molto importante. passiva, giusto? Certo. Per cui se c'è qualcuna di voi che è interessata a conoscere a Massimo, può rivolgersi dove Massimo? A Stranamore siciliano. Oppure? O qua Oppure al tuo al mio numero di cellulare. Di cellulare, Di cellulare. che state vedendo in sovraimpressione. Sì. Per cui fatevi sentire perché Massimo è in attesa. Aspetta disperatamente qualcuna di voi che si fa sentire e si faccia fidanzare. Sì. Hai preferenze particolari per la donna? No? In che senso? Cioè in aspetto fisico. Fisico, una ragazza simpatica, bellissima, di metro 1,70 m o 75. Io tanto sono di Quanto sei alto? 1,70 75, una cosa di Sei alto, mi sembra di più. un Forse di più sei. po' di più. Poi?
Poi come... C'hai lo scooter mi pare tu, sì. Sì, ce l'ho lo scooter, infatti però non conviene perché se ho la fidanzata come la porto con motorino, Certo. infatti io ho pensato di iscrivermi alla scuola guida e prendermi la patente, infatti la macchina me la sto prendendo. Va bene Massimo. Non ti preoccupare che la troviamo la fidanzata per te. Speriamo. Amiche telespettatrici, Speriamo. fatevi sentire perché Massimo è qui che aspetta voi, ok? Un salutone da Alberto e un salutone anche da... Da Massimo. Ciao.